Lazzaro era fratello di Marta e Maria. Erano molto amici di Gesù. Quando lui arriva a Betania, Lazzaro è morto già da quattro giorni. Marta corre incontro al maestro e gli dice, se tu fossi stato qui, mio fratello non sarebbe morto. Gesù le risponde, tuo fratello risorgerà. E aggiunge, io sono la risurrezione e la vita. Chi crede in me, anche se muore, vivrà. Gesù si fa vedere come il Signore della vita, quello che è capace di dare la vita anche da morte. E aggiunge, poi... Arrivano Maria e altre persone, tutti in lacrime. E allora Gesù dice, il Vangelo si commosse profondamente e scoppiò in pianto. Dinanzi alla tomba sigillata dell'amico Lazzaro, Gesù gridò a gran voce. «Lassaro, vieni fuori. E il morto uscì. Questo grido perentorio è rivolto ad ogni uomo, perché tutti siamo segnati dalla morte, tutti noi. È la voce di colui che è il padrone della vita e vuole che tutti la abbiano in abbondanza. Il gesto di Gesù... Il risuscita Lassaro mostra fin dove può arrivare la forza della grazia di Dio e dunque fin dove può arrivare la nostra conversione, il nostro cambiamento.